Gli arresti di Antonio Ciccarelli e di suo cognato Francesco Palermo nell'ambito dell'operazione Scacco Matto della direzione distrettuale antimafia di Reggio Calabria hanno riacceso i riflettori su quella che viene definita quinta mafia. Dopo Bruno Fiore, capogruppo consigliare del Partito Democratico, che ha chiesto di indagare sul livello economico e politico della criminalità fondana, adesso il coordinamento provinciale di Lega Ambiente ha chiedere un impegno chiaro e unitario di tutte le istituzioni nella lotta per la legalità e la giustizia e contro le mafie e le speculazioni. La strategia adottata proseguono dall'associazione, che ha condotto Libera a parlare di quinta mafia, è oramai nota e anche in questo caso emerge in tutta la sua drammaticità. Si tratta della formazione, anche nella nostra provincia, di un cartello di potere malavitoso che tiene insieme in un'alleanza strategica parti importanti della politica, pezzi deviati dell'imprenditoria e mafiosi. Il nuovo grido d'allarme nasce proprio dall'arresto dei vertici della società Givaldi Fondi, in particolare dal suo amministratore ed ex consigliere comunale Ciccarelli, già menzionato nella relazione dell'ex prefetto di Latina Bruno Frattasi, che sembrerebbe evidenziare la perversa alleanza sopra denunciata. Un'alleanza che invece parebbe sfuggire ad una parte ancora troppo grande della politica. Ma non solo. Dall'operazione Scacco Matto parebbe emergere un metodo tradizionale di speculazione mafiosa tra i più pericolosi, ossia la realizzazione di opere infrastrutturali attraverso materiale scadente, quale cemento depotenziato, in questo caso di scarto, utilizzato per realizzare una scuola pubblica destinata ad ospitare gli studenti di Polistena. Un sistema che già in molte parti d'Italia ha condotto a tragedie che potevano essere evitate. L'auspicio, concludono dalle Gambiente, è che presso si faccia piazza pulita di qualunque complicità con la malavita a qualunque livello e che le resistenze o le timidezze della lotta alla mafia cessino definitivamente.